Vì, sei incazzato? Ma che cazzo dove andiamo? Mi ha bruciato tutta la macchina, un pezzo di merda! Ma perché hai fatto cadere un po' di cenere? Non ho fatto cenere, non cazzo! Mi ha fatto un buco che ci passano meteo rete, quando chiede mi cade tutto dentro! Vì, però non ti incazzare così, cioè... No, non sei incazzato, sono leggermente irritato! Faccio di cazzo! Ma dai, non sentiamo più, Luca! Faccia di merda! Dei cento mila euro di macchina a due giorni! Due! Ma dai, ma fumo anche tu in macchina! Fumo sto cazzo, ma no! Brucio però! Mi vince, come sei un calabrese brutto! Ma no, mi fai arrivare il sangue al cervello, tu, cazzo! Mi dai, non ti incazzare! No, non ce l'ho incazzato, no! No! Vabbè, ma tu stipendio la paghi, m***a! Tu stipendio cazzo, ma non ti parla te l'hai pagato, faccia di merda! Cacco che ero dalla banca, c'è l'aiuto! E a me me l'hanno fatto presto, ho detto, no, tia! Faccia di merda! E vabbè, dai, compro nuova! Ehi, comprami non gioca, trucavo un secco tocco!